Prefetto, un incontro oggi chiesto dalla Consulta per le gravi problematiche dell'acqua. Ad Agrigento non solo, un'azienda che registra oltre 4 milioni di debiti. Io ho ritenuto di fare questo incontro intanto nel rispetto delle decisioni che sono state prese dall'azienda soprattutto per cercare di mettere in contatto azienda e tutte queste componenti della società civile che da tanto tempo seguono le vicende legate all'acqua. Quindi è un modo, come dire, anche di coinvolgere la comunità perché non è un problema, non è il problema sindacare quello che fa l'AICA, il problema è intanto anche di essere messi a conoscenza di quelle che sono le decisioni, che sono decisioni complesse, difficili. L'azienda certamente è partita con 1000 difficoltà, però bisogna anche dare atto che si sta attivando e attuando un percorso, quindi è importante che ci sia questo collegamento e questo confronto e d'altra parte anche questi movimenti, gruppi, il cartello sociale, la consulta svolgono il loro ruolo che dovrebbe essere un ruolo di, in qualche modo, non tanto di controllo ma quanto un po' di verifica costante, continua, possibilmente scevra da condizionamenti di natura diversa, se non quello di mirare al bene pubblico che insomma è l'acqua, ed è l'acqua un bene assolutamente essenziale per i cittadini. Questo è l'obiettivo dell'incontro di oggi. Un vertice oggi qui in prefettura sollecitato dal cartello sociale con i massimi esponenti dell'AICA per risolvere e chiarire l'ennesima emergenza idrica. Anche questa mattina numerosi abitanti del centro storico di Agrigento hanno manifestato la penuria di acqua. Sì, intanto l'incontro è stato promosso dalla Consulta e dalle associazioni assieme anche al cartello sociale. Siamo qui perché vogliamo dire la nostra su questa logica che viene seguita di lottizzazione politica che per me a mio modestissimo parere non è una cosa proprio democratica. Avevamo chiesto un bando pubblico per l'assegnazione delle varie cariche del CDA di AICA e invece è stata seguita un'altra logica. Vedremo quali saranno i risvolti di queste scelte e soprattutto, senza nulla ad avere nei confronti delle persone che occupano questi posti, speriamo che la gestione possa essere sempre non solo più trasparente possibile ma anche a servizio della comunità e aiutino questa comunità a risolvere il problema delle tariffe, il problema della qualità del servizio che è quello che sta a cuore a tutti. Quali risposte vi aspettate? Abbiamo sudato per ottenere questo servizio affidato al pubblico e quindi è giusto che ce lo difendiamo. Ci aspettiamo semplicemente una collaborazione con tutti gli enti, cominciando dalla Prefettura che ha un ruolo determinante nel coordinamento di queste esigenze dei cittadini di garantire un servizio di qualità e probabilmente speriamo anche a costi meno eccessivi rispetto agli attuali. Per quanto ci riguarda CGIL, CISL, UIL, l'ufficio pastorale, quindi il cartello sociale, sono anni che noi seguiamo questa vertenza a fianco ai sindaci che comunque si sono assunti la responsabilità di traghettare verso il pubblico il servizio. Vogliamo continuare a essere coscienti che ci sia la buona fede di tutti per non entrare a gamba tesa da parte di pezzi della politica che piuttosto che privilegiare la qualità del servizio attraverso gli uomini che vengono designati invece si possa tornare indietro con l'ennesimo fallimento di un servizio pubblico. Il cartello sociale su questo continuerà a essere presenti, a stare attenti e a denunciare ove si dovesse riscontrare questo tipo di esigenza da parte di alcuni. Dobbiamo ringraziare il prefetto che appunto ha posto la sua massima attenzione su questo importantissimo comparto per
per la vita del territorio, per lo sviluppo del territorio, per il servizio fondamentale che è erogato agli utenti. E non ci dimentichiamo tra l'altro che questa è una delle aziende anche dal punto di vista industriale più importante per il territorio, perché ci sono 300 dipendenti, ci sono 40 milioni di euro di fatturato, per cui giustamente non è un giocattolo da nessun punto di vista, specialmente anche adesso che il territorio ha avuto questo importante riconoscimento, anche Agrigento capitale della cultura, ancora di più questi servizi si deve cercare di migliorarli e di farli al meglio pur con tutte le difficoltà. Per cui questo incontro sicuramente serve un po' probabilmente per mettere tutti seduti attorno a un tavolo, anche le associazioni che hanno avuto hanno fatto correttamente le loro critiche, hanno avanzato le loro richieste e quindi di conseguenza il prefetto sta cercando di mettere tutti attorno a un tavolo per vedere di lavorare tutti per l'obiettivo comune, che è quello di assicurare il servizio alla collettività e al territorio. Come stanno i conti di AICA? Allora, i conti di AICA stanno esattamente per come è messo nelle carte che sono state pubblicate. Parliamo di 4 milioni di deficit. Sì, allora 4 milioni di debiti, detto così, è l'energia elettrica, perché, ripeto, il bilancio ho avuto l'onere e l'onore di approvarlo io, il bilancio 2022, il budget 2022-2024, anche perché senza questa approvazione che era necessaria, infatti è stato un atto del commissario straordinario di cui mi sono presa la responsabilità, perché altrimenti AICA non aveva neanche un euro da spendere neanche per la manutenzione ordinaria se non si faceva questo passaggio fondamentale. I debiti che si sono accumulati sono debiti dovuti all'energia elettrica, perché si stanno a dare gli altri numeri, ve lo dico in parole povere, non è che AICA ha speso soldi in più rispetto a prima, le altre voci sono tutti costi incomprimibili, per cui anzi le mie lotte, come testimoniano le assemblee dei sindaci, anche nel periodo difficile in cui sono stato direttore generale per 9 mesi, perché io ho fatto un po' da tappabuchi, giusto nel momento del bisogno, perché chiaramente i sindaci nel primo periodo di esistenza di AICA cominciavano a chiedere facciamo questo, facciamo quello, e dicevo signori sindaci, soldi non ce n'è. Di conseguenza io non mi posso allargare a fare manutenzioni straordinarie, non perché non bisognano, sicuramente sarebbero necessarie, che se no vi lascio un debito di 20 milioni di euro. Di conseguenza, se si vanno a vedere le altre voci, sono voci che sono rimasti tal quali proprio con il minimo indispensabile di quello che doveva fare l'azienda, perché certo se vengono i carabinieri, viene l'ARPA, ci fa un rilievo a un depuratore e là bisogna mettere un'attrezzatura in più che costa 70.000 euro, quello è una spesa assolutamente obbligatoria. Se c'è da risolvere un problema ambientale obbligatorio, se c'è da risolvere un problema sanitario, se c'è da risolvere una grossa perdita obbligatoria, quindi quelle sono spese necessarie, per cui questi 4 milioni di euro per il 2022 e il 1,2 milioni del primo anno sono esclusivamente per l'energia elettrica e il costo in più, quindi chiunque sa leggere le carte, le vuole leggere, vedrà che è così, per cui purtroppo ci sono questi numeri. Dottoressa, ultima domanda, i comuni sono in regola con i pagamenti? Allora, i comuni non sono in regola con i pagamenti delle bollette per uso civico, nel senso che tanti hanno debiti anche consistenti sia per l'acqua all'ingrosso sia anche per le bollette per i singoli contatori per l'uso civico. Anche questi numeri sono stati divulgati, quindi sono pubblici, per cui non dico niente di nuovo, e sicuramente anche lì occorrerebbe fare. I sindaci devono decidere cosa vogliono fare. Parla di circa 30 nuove assunzioni, vero? Allora, il piano con un costo chiaramente molto elevato. Il piano del fabbisogno è dimensionato per gli anni a venire, è stato previsto compatibilmente con le esigenze, perché sono entrati 8 comuni nuovi. Già adesso, quando vedete che i comuni si lamentano che non si può fare il servizio, è perché il personale, per come sono le infrastrutture, per come è il nostro territorio, per come è la viabilità, per come sono i mezzi, è sottodimensionato rispetto alle esigenze. Infatti ovviamente la maggior parte dei servizi sono esternalizzati alle imprese, però sicuramente i nostri fontanieri, cioè quelli che devono fare le cose che sono proprio delle gestioni,
sono anche i nostri addetti alle fognature, in questo momento sono sottodimensionati, è solo grazie alla buona volontà delle persone che si portano avanti i servizi. Per i primi 3 anni, compatibilmente con i bilanci, e quindi questo può variare, nei primi 3 anni si potrebbero prevedere assunzioni di 25 persone, quindi non domani 25 persone, nei primi 3 anni. Quindi queste sono purtroppo cose che bisogna saperle leggere, bisogna spiegarle, perché sennò diventano notizie, fermo restando che il piano del fabbisogno è un documento statutario obbligatorio, quindi mi sono presa la responsabilità di approvarlo e ne sono fiero, e deve essere passato al vaglio dei sindaci, che possono decidere se approvarlo o non approvarlo, se modificarlo, se fare atti di indirizzo e quant'altro.